Ciao a tutti! Eccomi di nuovo qui per presentarvi una nuova linea dei nostri prodotti Midland. Prodotti irrinunciabili per chi ama lo sport, per chi ama l'avventura e per chi non rinuncerebbe mai ad un pizzico di avventura, ma che allo stesso tempo è molto attento alla qualità e all'affidabilità dei prodotti. La nuova linea Midland che voglio presentarvi è la nostra linea Next Generation. Una linea di prodotti che noi della Midland abbiamo deciso di realizzare con l'obiettivo chiaro di consentire la comunicazione fra i motociclisti in modo semplice, intuitivo, ma soprattutto sicuro. Grazie alla nostra esperienza siamo riusciti a dare vita a dei prodotti sicuramente all'avanguardia e prodotti soprattutto su misura per il motociclista. La nostra nuova linea, appunto la Next Generation, viene chiamata in questo modo non solo perché i 3 modelli di interfoni che ne fanno parte rappresentano una gamma completa che assolutamente risulta essere perfetta per tutte le esigenze dei nostri utenti, ma anche perché all'interno di questa linea abbiamo inserito altri 2 nuovi prodotti all'avanguardia che sono il BT Remote e il G8 EBT. Vado a illustrarvi ora quelle che sono le caratteristiche uniche che sono comuni a tutti e 3 i nostri modelli di interfono. Solo in un secondo momento mi andrò a focalizzare sulle caratteristiche di ogni singolo BT e sulle caratteristiche dei nostri 2 nuovi prodotti. Assolutamente innovativa e unica sul mercato è la funzione Talk to All o Universal Intercom. Questa nostra funzione rivoluzionaria permette di liberare la comunicazione fra i motociclisti che condividono la stessa passione per la moto, ma che possono utilizzare anche degli interfoni di marche diverse. Questo significa che con la funzione Talk to All o Universal Intercom è possibile abbinare uno dei nostri BT, uno dei nostri interfoni, con altri interfoni di marche diverse da quella Midland. Lascia quindi che la tua passione ti unisca. Tutti i BT della linea Next Generation si possono connettere con il nostro BT Remote. Il BT Remote altro non è che un telecomando Bluetooth che va posizionato sul manubrio della vostra moto per poter gestire il vostro BT senza dover staccare le mani dal manubrio della vostra moto. Un passo avanti nella sicurezza, direi. Per tutti i nostri BT è possibile avere il GPS in background. Questo significa che potrete comunque seguire le istruzioni del vostro GPS senza però essere obbligati ad interrompere la comunicazione con gli altri motociclisti. Da non sottovalutare è l'ottima qualità audio e la qualità stereo del nostro kit audio, che è stato interamente ridisegnato per aumentare la qualità e per massimizzare quindi le potenzialità dei vostri interfoni. Tutti i prodotti della linea Next Generation possiedono un solo software per facilitare le modalità di settaggio e dell'aggiornamento del firmware, comodamente dal computer di casa vostra. Attraverso il sito www.midlandradio.eu oppure dal sito dedicato intercombt.com è possibile scaricare sempre il firmware più aggiornato. L'intera linea Intercom BT è dotata dell'attivazione vocale Vox, sia per attivare e disattivare l'intercom, sia per la chiamata telefonica. Andiamo ora ad analizzare quelle che sono le caratteristiche tecniche dei nostri BT. Partiamo col nostro top di gamma, il BT Next. Questo interfono rappresenta il capostipite della nostra linea di interfoni e permette una comunicazione fino a 6 persone, con un raggio d'azione di 1,6 km. Inoltre abbiamo la possibilità di avere 2 connessioni Talk to All, il che significa che possiamo collegare al BT Next fino a 6 caschi, 4 Midland e 2 Talk to All e inoltre abbiamo a disposizione altre 2 connessioni Bluetooth, una generalmente utilizzata per il telefono e l'altra per il GPS. Grande novità è la radio FM con 6 stazioni memorizzabili, così che la tua musica e la tua radio preferita possono essere con te anche durante i tuoi viaggi. Parliamo ora del nostro BTX2, che rappresenta un Advanced Intercom System Stereo Bluetooth. A questo interfono è possibile collegare fino a 3 caschi e ha un raggio d'azione di circa 800 metri. Il BTX2 prevede conversazioni o pilota passeggero oppure moto a moto. Non dimentichiamo che anche al BTX2 è possibile collegare un interfono di altre marche diverse da Midland perché possiede una connessione Talk to All. Passiamo ora al nostro Intercom Basic, ovvero il nostro BTX1, e rappresenta comunque un prodotto di ottima qualità, diciamo un prodotto all'avanguardia. Questo interfono è perfetto per chi non ha la necessità di comunicare con altri motociclisti, ma è ottimo per la comunicazione pilota-passeggero e prevede un raggio d'azione di circa 10 metri.
Da ricordare che anche il BTX1 possiede una connessione Talk to All e in più una connessione extra per poter abbinare o il vostro GPS o il telefono cellulare. Midland è sempre attenta alle vostre esigenze e vuole soddisfare tutte le vostre necessità ed è per questo che tutti i BT della nostra linea Next Generation sono acquistabili o in versione singola o in versione twin. Come vi ho già accennato all'inizio di questo tutorial, all'interno della linea Next Generation noi della Midland abbiamo inserito altri due nuovi prodotti all'avanguardia e uno di questi è il nostro BT Remote. Il BT Remote altro non è che un telecomando Bluetooth che si posiziona sul manubrio della vostra moto ed è possibile, senza staccare le mani dal manubrio, gestire tutte le funzionalità dei nostri BT, BT Next, BTX2 e BTX1. Il nostro BT Remote è molto semplice da installare e inoltre grazie a questi due spessori che noi della Midland inseriamo direttamente nella confezione garantiamo una massima aderenza e stabilità a tutti i tipi di manubri. La seconda novità della linea Next Generation è il G8 EBT. Il G8 EBT è una radio professionale con tecnologia Bluetooth che permette di comunicare praticamente senza limiti fino a 12 km in campo aperto. Non ci sono comunque fili fra la radio e il casco. Il G8 EBT è ideale per il mototurismo e per i gruppi di motociclisti, soprattutto perché si può abbinare a qualsiasi tipo di interfono, Midland o non Midland. Per avere maggiori dettagli sull'utilizzo dei nostri nuovi prodotti della linea Next Generation, non perdetevi i miei prossimi tutorial.